Dite bambini che sapete fare Forse sapete battere le mani Mani, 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 battere le mani Dite bambini che sapete fare Forse sapete battere i piedi Piedi, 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 battere i piedi Mani, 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 battere le mani Dite bambini che sapete fare Forse sapete battere la pancia Pancia, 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 battere la pancia Piedi, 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 battere i piedi Mani, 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 battere le mani Dite bambini che sapete fare Forse sapete battere la schiena Schiena, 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 battere la schiena Pancia, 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 battere la pancia Piedi, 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 battere i piedi Mani, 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 battere le mani Dite bambini che sapete fare Forse sapete battere la testa Testa, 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 battere la testa Schiena, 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 battere la schiena Pancia, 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 battere la pancia Piedi, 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 battere i piedi Mani, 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 battere le mani Ah, ah, ah